Portoghese, Friano! Signori e signori, buonasera! Siete sempre i soldi, eh? Buonasera signore e signori e ben ritrovati a tutti voi questa sera, è il piacere di presentarvi uno spettacolo dell'equipaggio, l'MSC Cruise Got Talent, lo spettacolo dell'equipaggio che questa sera signori sessibilano per voi, chi canterà, chi ballerà, chi farà altre cose, ma l'importante è che vi divertite e che vi ricordate che loro non sono professionisti in quello che fanno, ma divertitevi. E allora, siete pronti? Are you ready? You're ready, list, ready? And the first performer, la primera performance is... Bravo! Grazie! My name is Roshana, I'm from Jamaica, and I am an assistant director. Every day I'm happy to work for you. For tonight, I will be the star. Where there is a sign, there is gonna be a flame. Where there is a flame, someone's bound to get burned. But just be kind of burned down. Ladies and gentlemen, for you tonight, Roshana! I'm ready for you tonight, Roshana! Grazie. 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 I like to move it, move it This is how I roll, animal print pants out of control It's Red Bull with a big ass brawl, they're like Ruthie where I got the glass I like to move it, move it, move it, move it, move it, move it This is what I see, I'm ready to ride this house I'm ready to slay your energy I got the rest in my face and I'm ready to show it Show it, show it, show it, show it I'm sexy, man, I know I'm sexy I'm sexy, man, I know I'm sexy, man, I know Grazie a tutti. Grazie a tutti. Romano, parla italiano, inglese? Un po'. English is better. Ok, you want to win our cocktail? I want to win, ok. But it's not too easy. I'm going to make a question, so I need an answer. So like this, you will win our cocktail. Ok? We'll make a question, if we give you the answer, we'll win our cocktail. Now we're going to make an angry studio for you. If we're going to win our cocktail, we'll win our cocktail. The question is, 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 the name of our captain, Pietro Esposito? Come? Pietro Esposito Esposito? Is your name your name? Silvia. Silvia, applause for the Silvia. Enjoy our cocktail. Giovanni, buonasera. E allora, siamo pronti con la prossima performance. We are ready with the next one. The question is next is, oh yes. Hi, my name is Vincenzo, I come from Italy, and I'm a pianist on board. Every day I entertain people and she play the piano. But tonight, I will be the star. Ladies and gentlemen, for you tonight, the Vincenzo! Oh! Grazie a tutti. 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 Now the left hand, la mano sinistra, passa su, in cima, alla mano destra, like this, like this. After this, put the thumb down, mettete i pollici giù, così, in questo modo, and gently you have to turn unclockwise, dovete girare in senso anti-orario, così. Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti. Sì, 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 sì. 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. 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 Abbiamo sempre gli occhi e i figli inchiottati dalla realtà e la gente rimane. Tutti insieme, everybody, vanno a una bella! C'è anche il mare e se ne va, dove gli pare, dove lo fa? Tutti! Tutti i figli inchiottati dalla realtà e la gente rimane. Tutti i figli inchiottati dalla realtà e la gente rimane. E la gente rimane. Che buona signore e signori! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! Grazie mille! E ovviamente happy new year! Ciao, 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 ciao! Opera! Sì, dai! Ciao! Ciao, ciao! Sì, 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 sì. Non è un video in magia, non c'è solo l'altore E ti esco da sì, ti è finito la jolie Non è un video in magia, non c'è anche un po' di E ti esco da sì, oh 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 E ti è anche a di bulla Alla! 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 Sous-titrage ST' 501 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 Sous-titrage ST' 501